E' tutto qui sera Ha fatto quel che hai chiesto tu Sai che è così sera Ha dimostrato che tu laggiù Merita una possibilità Ditemi perché non è già qua E più che ho presso di così Sono equilibri fragili Tutto qui sera Charlie non esagerare No, vuoi di più sera Non vedi che un demone può amare Se è così salvata è un'anima Che a te metti sempre brucerà Io capisco quel che vuoi Ma qui c'è troppo che non sai Ma di che cosa siamo? L'andordi è una puttana drogata E' solo un succhiacassi Perciò questa storia la trovo insensata Ora basta domande La pena lo attende Tu già lo sai L'infanne è per sempre Si vive una volta Si vive una volta Ti basta una coppa Ovvio che è un demonio Adamo Si merita lo seminio Ehi cazzo Che stai dicendo? E questo che fai? All'inferno Tu uccidi chi vuoi Quindi non sai Ora la bimba lo sa Che male c'è Se era tu lo sapevi o no Cerca di capire Per il mio Non sto bene No Ti prego Una scelta Così ti ho protetto E quello che ho fatto Era il mio dovere Ma sono Ma sono tutte scuse Io non voglio la tua protezione Tu non decidi più Per me Non dici niente Oh che menzogna Io ti ammiravo Ti ho creduto La tua morale È troppo ingiusta È questo che mi disgusta L'inferno è per sempre Lo dite Ma è una bugia E se il paradiso Mentre è tutta una follia Ci sono sfumature Se il cielo Può sbagliare E punire Chi ha trovato Il bene Detto di sé Mi hanno detto Di non fidarmi Te l'ha detto lei? Guarda un po' Io andrei No Guarda lì È fatta ormai Stanno cedendo Ben presto Lo vedrai Scendi dal tuo piede In stallo Non capisci che la tua ragazza Ti sta mettendo Ad amore Come mai? Nascondi che tu è lì Come noi E non capisci che la tua ragazza Mi hanno detto che la tua ragazza Mi hanno detto che la tua ragazza Questa è la tua ragazza